Buongiorno cari amici e bentornati a questo 15° appuntamento con la rubrica Poesia in musica con John, che per chi volesse seguirci e farci compagnia, ricordo che potete trovarci su YouTube Un sorriso in più oppure su Facebook Un sorriso in più Family. Questa iniziativa è partita circa un mese e mezzo fa per portare un po' di sollievo ai nonnini che in questo periodo sono rimasti soli, nelle case o nelle case di cura. Bene, ora veniamo alla mia rubrica, che oggi ci porta al Festival di Sanremo del 1981, con una canzone di Baldambembo, cantata in coppia. Allora ricordate che c'erano due cantanti che cantavano in coppia con Riccardo Fogli, che ne scrisse il testo. Si tratta della canzone Tu cosa fai stasera, che si classificò al terzo posto. Una bella canzone che fece un discreto successo. Poi nel 2009 fu riscoperta con una stupenda interpretazione di una delle più brave e belle cantanti liriche, Sarah Brightman, e dal tenore José Cura, e fu un grande successo. La canzone parla di un uomo che invita una donna a restare a casa sua e l'assicura che vuole stare in compagnia, solo amici, poi chissà. In questa atmosfera, se c'è del sentimento reciproco, può nascere l'amore. E quando nasce l'amore, non basta mai. Ci sono tante cose da dirsi, da capirsi, baciarsi e stringersi. Non mi sembra vero, sono tutti frasetti della canzone che sembrano fatti apposta per legare. Non mi sembra vero. Non andatene ancora, lei dice, già mi ci sento a casa mia. E lui dice, ma dove sei stata finora? Dov'eri? Se prestate attenzione al testo, che ora vi leggerò, vedrete quanta poesia e romanticismo c'è in questo testo. E dopo averlo letto, la canterò con un'interpretazione del tutto personale, come di consueto, senza accompagnamento. Tu cosa fai stasera? Rimani ancora un po'. Sarà questa atmosfera, ma non mi dire di no. Per farti prigioniera qualcosa inventerò. Ma che bisogno c'era di amarti subito un po'? Questo giorno è una pazzia, ma la luna è amica mia. E se ci resta un sogno da buttare via, siamo soli in mezzo alla città, solo amici e poi chissà. Poi non basta mai, tante cose da dirsi e baciarsi e capirsi e stringersi. Poi non basta mai. Si fa tardi, ma dai, non andartene ancora. Tu cosa fai stasera? Io non ti lascio più. Sei gabbiano di scogliera, io so una favola e tu? Tu cosa fai stasera? Fame o febbre, quel che sia, mi ci sento a casa mia, dentro questo sogno da buttare via. Non mi sembra vero, ma sembra un'altra la città. E poi non basta mai, tante cose da dirsi e baciarsi e capirsi e stringersi. Si fa tardi, ma dai, dove torni a quest'ora? Tu cosa fai questa sera? E ci ridiamo su. Ma dov'eri nascosta? Dov'eri finora? Tu cosa fai stasera? E ci ridiamo su. Magari un'altra sera, ed è già domattina, e la luna la spegni tu. Tu cosa fai stasera? Rimani ancora un po'. Sarà questa atmosfera, ma non mi dire di no, per farti prigioniera
qualcosa inventerò, ma che bisogno c'era di amarti subito un po'. Questo giorno è una pazzia, ma la luna è amica mia, se ti resta un sogno da buttare via, solo in mezzo alla città, solo amici e poi chissà. Poi non basta mai tante cose da dirsi e baciarsi e capirsi e stringersi. Poi non basta mai, si fa tardi ma dai, non andatene ancora. Tu cosa fai stasera? Io non ti lascio più, gabbiano di scogliera, io sono una favola e tu, fame o febbre quel che sia, mi ci sento a casa mia, dentro questo sogno da buttare via. Non mi sembra vero, ma sembra un'altra la città. Poi non basta mai tante cose da dirsi e baciarsi e capirsi e stringersi. Poi non basta mai, si fa tardi ma dai, dove torni a quest'ora? Tu cosa fai stasera? E ci ridiamo su, gabbiano di scogliera, ma dove eri nascosta, dove eri finora? Tu cosa fai stasera? E ci ridiamo su, magari un'altra sera, ed è già domattina e la luna la spegni tu. Bene, vedo i vostri visi che sorridono, perché primo avete riconosciuto sicuramente e ricordato questa canzone. Secondo, perché vi ricorda qualche amore galeotto. E terzo è perché mi sembra romantica, che incute tenerezza. Bene, non mi resta che salutarvi e mi raccomando, continuate a seguirci. Io ritornerò martedì 22 per il 16° appuntamento. Un abbraccio e un saluto. Ciao!